E' diventato oramai uno degli appuntamenti più amati dalla città e quest'anno l'evento è raddoppiato perché accanto allo show di Acqua e Fuoco c'è stato anche un intero concerto musicale. Stiamo parlando delle fontane danzanti, lo spettacolo di Acqua e Fuoco che con i 26 metri ha preso praticamente tutto il fronte del castello Estense. Alle 18 la Brass Band dell'Associazione Musicisti Ferrara, composta dagli allievi della Scuola di Musica Moderna, ha suonato due brani di preludio allo show delle fontane accompagnando le prime lingue d'acqua. Poi lo spettacolo è proseguito per oltre mezz'ora con le fontane musicali e con suggestioni incredibili di Acqua e Fuoco. A fine spettacolo il concerto dell'AMF Brass Band con l'esecuzione di musiche immortali che hanno spaziato da Morricone a Stevie Wonder passando per Nino Rota. Alle 19.30 il secondo spettacolo con colonne sonore nuove per far muovere a tempo di musica le fontane d'acqua, un appuntamento che si inserisce nel cartellone degli eventi di Natale e Capodanno a Ferrara. A fine spettacolo con la strada di Musica Moderna. I never wonder where I am Cause I am always by your side